ah che incredibile mare di acido e sorseggiare la mia roblox cola è decisamente fantastico ciao a tutti i roblox giocatori e bentornati in un nuovo fantastico video di roblox video di roblox aspettate ho sete questa roblox cola è veramente squisita dovreste assaggiarla allora dove ci troviamo oggi ci troviamo in una mappa incredibile dove dobbiamo scappare dall'acido dall'acido di roblox e sarà un parkour incredibile quindi alla vostra ragazzi se cascheremo giù l'acido ci ucciderà in me che non si dica perché c'è ovunque guardate oh cavolo ragazzi è cominciato dobbiamo andarcene di qui perché a breve salirà l'acido dobbiamo muoversi dobbiamo muoversi dobbiamo arrivare il più possibile in cima l'acido salirà sempre di più mamma mia prendiamo la nostra molla boing boing fatemi passare cavolo fatemi passare devo sopravvivere devo sopravvivere oh sta già salendo guardate è già là sotto lo vedo cavolo c'è già qualcuno che è rimasto indietro fatemi passare fatemi passare voglio arrivare primo oh cavolazzo ragazzi ho un sacco paura ci sono delle ossa attenzione a non prenderle perché altrimenti queste fanno male senti tu con queste ali ti puoi spostare non vedo niente che cavolo occupi tutto lo schermo ah fatemi bere un po' di roblox cola è quello che ci vuole prima di partire hoppa eccoci qua hoppa hoppa dov'è l'acido non lo vedo non sta mica arrivando oh è là sotto guardate sta salendo sta salendo un sacco cavolazzi oh porca pera sta arrivando velocissimo veloce corri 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 bella pancia un altro sorsettino mmm veramente buono oh cavolo il muro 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 oh ecco ecco ok attendiamo attendiamo cavolo sta arrivando è là sotto l'acido corri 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 quello è cascato oh cavolo è lì sotto l'acido ok bella faccia non voglio diventare un chicken man nuggets ok quindi vedi di non farmi cascare veloce corri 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 chissà chi c'è davanti a me oh ce ne sono due ce ne sono due cavolo ragazzi ma sale velocissimo ok stai attento a queste ossa non vorresti farti troppo male eh bella faccia ok corri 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 sta arrivando l'acido ragazzi è qua sotto è qua sotto ma quanto sale veloce sale troppo veloce no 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 muoviti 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 no no se ne è morta ragazzi bruciavo un sacco ma è già finito è già finito oh mio dio ma è stato troppo divertente voglio rigiocare voglio assolutamente rigiocare ragazzi era troppo divertente mamma mia siamo pronti forza dai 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 che cominciamo si dai veloce ok salta subito veloce ok bella faccia arriverà l'acido quindi muoviti ma che cavolo è vedo un sacco di spuntoni oh ma dove siamo feriti dove dobbiamo andare ok di qua devo essere il più veloce di tutti ragazzi devo essere il più veloce di tutti non posso fare errori ok sono primo sono primo ok bella faccia sei primo dove cavolo devo andare ragazzi di qua sicuramente di qua devo andare ok è facile seguirmi a me dopo che l'ho fatto io e sapete dove dovete andare no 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 torna su bella faccia altrimenti l'acido ti mangerà i piedi e la puzza di formaggio aiuto no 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 cavolo cavolo a tutte le pere no ma perché ho sbagliato ragazzi sono cascato con una pera cotta è questo è colpa di sto coso guardate salta salta oh mamma mia che paura ok sta arrivando l'acido ok saltone bella faccia saltone oh posso andare direttamente quassù no mi sa di no ragazzi non posso imbrogliare cavolo ok piano chi va piano va sano e lontano e arriva a milano era così ok allora salto direttamente qua si e adesso oh ok ok dai dimmi che siamo salvi siamo salvi ok il primo livello è andato il primo livello è andato l'acido sta salendo ultra velocemente ragazzi ok devo riuscire a battere tutti questi no dove cavolo sono finito ok di qua di qua no dove cavolo sono finito ok così cavolo devo stare attento cavolo porca pera sta arrivando l'acido fatemi passare aiuto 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 di qua di qua ok così così forza bella faccia sei il pollo più pollo di tutto roblox ok salta qui non vedo l'acido però se arriva ok saltone salta ancora ancora non ho bevuto la mia roblox cola ho sete la bevo adesso ok non c'è tempo 18 andiamo giù ok destra sinistra c'è l'acido c'è l'acido oh cavolazzi cavolazzi amaracci lo sapevo sta arrivando cor", carri, carri carri, carri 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 ok ok di qua? sì sono primo, sono primo, sono primo, sono l'ultimo corri, corri, carri, carri, carri I casto, aiuto, aiuto, sono spazzato, sono spazzato, addio mondo ho vinto, ho vinto sì ho vinto, sono arrivato primo sì Ah mi merito un po' di roblox cola Veramente squisita Siamo riusciti ad arrivare primi Sì e vai che bello Mamma mia che tensione ragazzi Che tensione Tieni vuoi un po' di roblox cola nabbo Ok cominciato vai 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 Forza sali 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 dove cavolo siamo Sono rimasto troppo indietro ragazzi Sono rimasto troppo indietro Ok vedo un muro dove cavolo siamo Oh mio dio no non se la farò mai Ok scaliamo la casa Andiamo di sopra veloce ragazzi Che sta già arrivando l'acido sicuramente Ok saltiamo sulle palazzine Ok attenzione qua che facciamo una fine orribile Oh quello è morto poverino Ok di qua c'è già l'acido Sopra le case vi togliete dalle scatole Siete in mezzo non riesco a vedere niente Muoviti bella faccia Prima sei arrivato primo L'avete capito prima sei arrivato primo Ok non era divertente prima sei arrivato primo E quindi adesso arriverai sicuramente Ultimo perché sei troppo indietro Toglietemi dalle scatole Oh cavolazzo Ma qui è difficilissimo Ok salto Senti amico Ok sono spazzato Sono letteralmente spazzato Quello lì non mi ha fatto vedere dove stavo saltando E l'acido sta arrivato Sì vabbè ragazzi Mamma mia Bella faccia Ma sei un disastro Sei un disastro Bella faccia Signorina muoviti di lì che sta arrivando l'acido No ragazzi sono ultra spacciato Sono ultra spacciato Sta arrivando Salvatevi chi può Si salvi chi può Tranne bella faccia Corri no È già qui Uffa la muffa Ok forza bella faccia Sono bel faccino Questo acidino ti scioglierà il nasino Muoviti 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 Corri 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 Mamma mia mamma mia Guardate questo Ha le ali di carta Ha le ali di carta addirittura questo qui Ok siamo nel deserto Uga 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 Ma perché sto facendo così Non lo so Muoviamoci cavolo Non si capisce niente È più difficile andare avanti Perché ci sono tutte queste persone E non riesco a vedere dove devo atterrare Dove devo saltare Toglietevi dalle scatole Dai che sono primo Dai che sono primo Si che sono primo Salta bella faccia Salta bella faccia Salta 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 si pallarri Salta salta si pallarri Bravo bella faccia così Ok muoviti Togliti te con le ali Ok salta Spero che caschi Spero che caschi Devi cascare maledetto Casca casca dai Perché non caschi Perché non caschi Ok salta Dai bella faccia Sei nel podio Sei nel podio I primi tre sono qui I primi tre Ok Questo è come prima Mi raccomando eh Corri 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 Si sono primo Sono primo Alla faccia vostra Dabboni Alla faccia vostra Che immanzate trappe torte Si ci siamo Corri bella faccia Sei un bel facino Arriva l'acido E sarà finita Per tutti Cavolo muoviti Corri Non c'è tempo Per le canzoni Ok salto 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 scacco matto Ok di qua Di qua Bariamo Bariamo un pochettino Ok così Non c'è bisogno Di fare tutta la strada Non c'è bisogno Di fare tutta la strada Puoi tagliare Puoi tagliare Puoi tagliare Sta arrivando quello dietro Con le ali di cartone Di carta pesta Ehi ma chi te le ha fatte Con le ali di carta pesta Ok devo andare qua Ok premi il pulsante Ok ma guarda te Se devo premere il pulsante Per tutti Ok di qua Andiamo Muoviti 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 C'è l'acido C'è l'acido Oh cavolo Dai salta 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 Dai che vinco Dai che vinco Ho vinto Sì Ho vinto Oh no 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 Sono ancora dietro Sono ancora dietro Questi maledetti Salta Oh cavolo salta Salta ancora No Ma guarda te Ha saltato dopo Quel maledetto No E chi ha vinto E chi ha vinto Ma chi ha vinto Voglio sapere chi ha vinto Voglio sapere chi ha vinto Altrimenti berrò tutta La Roblox Scola di Roblox Avete capito Non fatemi arrabbiare Voglio sapere chi ha vinto Ok Ultimo round Per la gloria Tieni signorina Sei molto carina Vuoi un po' di Di Roblox Scola Hai un po' di capelli Davanti agli occhi Scusa Mi vedi Mi vedi È tutta colpa tua Uomo di carta È tutta colpa tua Con questo coso Sopra le spalle Muoviamoci Muoviamoci Per tutta la Roblox Scola del mondo Corri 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 Non si vede nulla qua Ci sono dei funghi luminosi Ma dove siamo Nel paese di Alice Oh mio dio Muoviti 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 Boing Boing Sono primo Sono primo Questa volta non me la fate Questa volta non me la fate Siamo Oh mio dio Ma dove siamo In una dimensione spettrale Ma ti cavi te con queste ali Io ti odio Ti giuro che ti odio Di qua bisogna andare Ah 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 Si è sbagliato il nabbone Ok muoviti Bella faccia Salto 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 Scaccomato Salto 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 Sono un caniglio Sono un caniglio Che salta Ok bravissimo Bella faccia Così continua Continua Dai che vinci Arriva l'acido Ancora non lo vedo Toglietevi di torno Ma siete sempre in mezzo Ok Ce l'hai fatta Bravissimo Bella faccia Sei primo Sei il primo di tutti Sei il primo Tu sei il grande primo Ok eccoci Ci siamo Siamo arrivati Di qua Pulsante verde Pulsante verde Premuto Ok Ma guardate gliel'ho premuto Io a questi maledetti No Io Io sono il primo Devo arrivare primo io Oh mio dio È arrivato di nuovo sto nabbone Dai premi quello Io non la premo Premila te Ma guardate che nabbi Non la premono La devo premere io per forza Andiamo Su Su le porte Vi sta bene Cavolo Vi sta bene Chi è il primo Ok la signorina L'importante è che sta dietro Quello lì con le ali di cartone Che non mi sta simpatico per niente Sì Sono primo Sono primo Sono primo L'acide sotto lo vedo L'acide sotto Mamma mia È una lotta contro il tempo È una lotta contro me stesso È una lotta solo contro me stesso Ok muoviamoci Oh mio dio Sì ma è infinito ragazzi Guardate È impossibile arrivare in cima Come faccio Di qua dove devo andare Oh Di sopra Dai La corda C'è la corda Vai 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 sali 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 Ok funghi Un fungo Due funghi Tre funghi Altro che Super Mario Sei bella faccia qui Ok muoviti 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 Mamma mia Sono super in avanti eh Sono super in avanti Acido Non mi fai paura No scherzo Mi fai paura Sta arrivando velocissimo Sta arrivando molto più velocemente Ok sono il primo Sono il più primo di tutti Sono super primo Dai Sì Di qua Saranello Non mi fida ad andare lì nel centro Andiamo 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 Su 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 Salta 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 Fino alla No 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 Potevo stare nel centro E invece volevo fare Il burlone Beccone Oh no E adesso sono spazzato Non è ancora finita Bella faccia No L'uomo di carta Non può vincere L'uomo con le ali di carta Non può vincere Non puoi vincere Hai capito Carri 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 Ma che cavolo è di scala eh Mi sta venendo la nausea Oh Abbiamo vinto Sìì Sìì, il trono Lo voglio io Lo voglio io Maledetto il trono Il trono Sì Abbiamo vinto Abbiamo vinto Sì Sì Pappappappappappappappappappappappapp Roblox cola tutta gratis Sì, sì, sì Roblox cola tutta gratis Ragazzi, spero che il video vi sia piaciuto Se volete un po' di Roblox cola Ditemelo che ve la porto, eh D'avamo una pace a tutto E ciao, ciao, ciao Grazie a tutti.